God's Day Wine è tornato anche quest'anno sulla bellissima terrazza del B-Roof del Grand Hotel Baglione di Firenze una delle location come si dice più gettonate dell'estate a Firenze e delle nostre proposte vinicole abbiamo un parterre di aziende italiane molto vario ci sono grandi protagonisti del vino italiano ci sono piccole aziende di nicchia della nostra Toscana generalmente proponiamo vini freschi, vini bianchi, bollicine anche alcuni rossi che con il caldo si possono alla giusta temperatura ben abbinare è una manifestazione tradizionale di God's Day Wine perché i Baglioni e la sua terrazza B-Roof è sicuramente il posto più incantevole che c'è a Firenze l'hotel è molto in gamba nel proporre un menu adeguato alla situazione il pubblico risponde sempre benissimo e quindi non possiamo che essere felici di questa serata e ci auguriamo che porti bene al nostro mondo del vinicolo e vi diamo appuntamento sulla spiaggia di Forte dei Marmi domenica 30 a luglio iscriviti al nostro canale iscriviti al nostro canale